Non ti va bene, le ha calciare in testo cuore, si ne va aggione, scappa via da questo amore, stava insemanato, nel lavoro dimostrato, che non ci tene più. Non puoi stare male, ti capisci che è normale, le era tuo cuore, mentre te non si imburtava, era il suo gioco, troppo tardo l'hai capito, non si albacchiava.